Una richiesta che fa tutto il territorio, trasversale, mondo delle imprese, mondo delle istituzioni, mondo del sindacato, al governo, perché mettano le mani e revisionino le regole del PNRR. Come ho avuto già modo di dire, da opportunità può trasformarsi in boomerang. Una miccia da disinnescare subito, quella del rialzo dei costi delle materie prime, soprattutto guardando all'attuazione del PNRR sui territori, partita miliardaria per il solo Veneto. È così che dal Sant'Artemio è partito un appello condiviso al governo, mittenti le province del Veneto, i comuni con ANCI, categorie economiche e sindacati. Il documento firmato in mattinata propone di rivedere il piano di resilienza, in particolare la copertura della quota di rialzo dei costi, ma anche di introdurre una vera calmierazione dei prezzi di fronte alle speculazioni, la riduzione dell'IVA e procedure più rapide per le varianti. Chiaro che il settore che concentra le maggiori tensioni sia quello delle costruzioni. Attualmente ci sono cantieri rischio stop, devono partire quelli del PNRR, alcuni sono già partiti perché rientravano in appalti già dati. Ma quelli che devono partire devono necessariamente essere rivisitati i preziari, ma non con aumenti simbolici, con aumenti veritieri. I primi esempi che arrivano dal nord-est sono eclatanti. Un cantiere importante su Vicenza, 35 milioni di euro, rischia di non essere appaltato. Cantieri sulla TAV, 65 milioni di euro, complessi vecchi, è andato deserto. Sono esempi degli ultimi minuti ai quali, ahimè, ne seguiranno molti altri. Imprese e committenti pubblici sono quindi sulla stessa lunghezza d'onda. Sono inconcepibili l'aumento di alcuni prezzi. Il bitume oggi, che è collegato al petrolio, non può aumentare del doppio, da 300 euro a tonnellata a 600, è illogico. Amministrazioni, imprese e dunque lavoratori. Il mondo dell'occupazione rischia di essere quello sul quale ricadono tutte le tensioni che questa situazione sta creando. Sicuramente c'è un dato di fatto che la situazione non può sfuggirci di mano. Alla luce della guerra in Ucraina, che comunque sta influenzando fortemente specialmente l'economia del Veneto, e comunque oggi ci dice che dobbiamo mettere in piedi altri strumenti. Né più né meno di una manovra d'urgenza perché il PNRR non si fermi sulla carta. Credo che una revisione di questo straordinario strumento che è il fondo Next Generation EU sia doverosa da parte del governo e possa permettere a tutti gli enti locali e alle associazioni di categoria presenti qui questa mattina di spendere al meglio queste straordinarie risorse che sono state date al nostro Paese.